Occhi di lince, ciao, eccomi qui, sono Edo Thomas, insegnante di yoga da più di 15 anni e utilizzo i concetti della neurologia funzionale per migliorare la pratica di yoga. Il tema di questa lezione è la continuazione della lezione precedente, che è il riscaldamento, il warm-up prima della lezione di yoga. Perché dicevo che comunque questo periodo, le bolette, l'accendiamo il riscaldamento, no, c'è la stanza che è fredda, ok, allora ci vuole esattamente un aumento della temperatura corporea per poi cominciare la pratica di yoga. L'ho fatto la lezione ieri del primo esercizio che si chiama shake, anche questo si chiama shake numero 2, shake numero 2. Andiamo alla lezione. Allora, mi metto sempre in Tadasana, che in neurologia funzionale si chiama neutral stance, vuol dire la posizione neutrale della colonna vertebrale. Prendo le curve fisiologiche della colonna vertebrale, immagino che ci sia un filo che mi tira sulla testa e mi posiziono in centro ai metatarsi. Respiro per poco perché magari fa freddo e comincio questo shake. Allora, questo shake vuol dire proprio di muovere. Io comincerò a muovermi dalle ginocchia e poi tutto il resto si muoverà. Passerò poi dopo il bacino, quindi attraverso il bacino, poi il collo, le spalle, i gomiti e i polsi e le mani. Faccio un giro in quasi tutte le articolazioni di circa 3 o 4 minuti, per cui sarà un pochettino più lungo rispetto a quello di prima. Quello della lezione precedente era 1 minuto, questo qua saranno circa in base alle mie articolazioni, quindi saranno 3-4 minuti. Ok? Comincerò dalle ginocchia. Ok? Metto in questa posizione confortevole e piccoli movimenti dalle ginocchia. Espiro magari dalla bocca, inspiro in naso. Devo rimbalzare ovunque, dalle dita delle mani, partendo dalle ginocchia fino alle dita delle mani, alla testa, alle spalle. Più o meno intenso. Potresti fare anche con la musica. Scegli una musica, vai al ritmo, che è anche molto interessante. Passo un po' sulla gamba sinistra, sulla destra, più intenso. Lento e più veloce. Già inizio a sentire che il mio corpo comincia ad riscaldarsi. Più forte ancora. E vado adesso dai gomiti. Più piccolo a più forte. Potrei mettere insieme ginocchia e gomiti. Un po' le ginocchia e un po' i gomiti. E tutti e due. Questi esercizi servono anche come decompressione articolare. Le mani, i polsi. I gomiti e le mani e le ginocchia. Tutti insieme.
torno alle mani, cambio questo esercizio per i polsi e vado con i gomiti e metto anche le ginocchia. Le spalle con le ginocchia. Questi sono degli esempi che le puoi fare. Spalle, la testa, delle piccole no. E i piccoli sì, con le ginocchia. Sulla testa, con le mani e le spalle. Adesso mi metto di fianco e col bacino avanti, indietro, retro e anteroversione. Con il bacino e con le ginocchia. Per cui potrei inventarmi tantissime altre esercizi, ok? Per cercare di aumentare la temperatura corporea. Per esempio, i piedi. Con la mano, con il gomito, l'altro. La mano. In questa direzione potrei farlo davanti, indietro. Ce ne sono diverse maniere. Ecco, è già cambiato anche la temperatura, sono più caldo e da lì inizio la mia lezione di yoga. Ho fatto forse un po' di più di 3 minuti e mezzo, 4 minuti. È una questione poi di inventare, prendere queste idee come degli spunti, poi magari mi metterò una felpa, un qualcosa prima, faccio questo esercizio, vedrai che poi dopo toglierai la felpa per iniziare la pratica di yoga. Ti lascio comunque alla fine di questa lezione due link, ecco, metterò uno qui, 2 link di 2 lezioni complete di yoga, no, una completa di yoga e l'altra di una o 2 posizioni. Per cui fai questo esercizio, magari fai quello della prima lezione e anche questo qua, per cui fai 1 minuto con la bottiglia e poi 2 minuti con questi qua, un shake, il shake numero 1 e il shake numero 2 e poi via, comincia la tua pratica di yoga, ok? Ricorda che se poi sei arrivato fino qui al video è perché comunque sei già iscritto, ma se non sei ancora iscritto iscriviti al mio canale, poi magari giri a qualche amico, amica, eccetera, parente, se caspita, questa cosa qua potrebbe essere interessante, quindi prendi questo, tac, e poi invia al tuo amico, eccetera, quindi condividi, metti come si chiama, la campanellina, accendi la campanella per non perdere neanche una lezione, perché ci sono tutti i giorni una lezione nuova da lunedì a venerdì, sabato e domenica no, ok? Io ho finito qui, l'ultima cosa, fra molto poco ci sarà un corso proprio specifico sulla neurologia funzionale applicata allo yoga, un corso completo di propriocezione, attivazione del sistema propriocettivo. Cosa vuol dire? Vuol dire che ci saranno tantissimi esercizi di mobilità articolare analitica, ok? Comunque ti avviserò, non ti preoccupare, lascerò poi i link, eccetera, eccetera. Va bene? Ecco, ho finito e ci vediamo domani con una nuova lezione, perché saranno 10 lezioni con 10 esercizi
nuovi, anche poi qui ce ne sono stati tantissimi esercizi, ma era esattamente come le stesse idee. 10 giorni con 10 esercizi per questo periodo che fa freddo e bollette di qua e di là, e quindi bisogna un po' inventarsi per cercare di portare avanti questa pratica di yoga che è bellissima. Va bene? Ci vediamo lungo le strade.